www.snsp.it io metto la resta no, non bisogna giocare in difesa come lo vuoi giocare Paolo? non si gioca in difesa io faccio lo smg se vuoi magari uno vicino al bizzo non ci deve stare stai registrando Power? si si stai registrando? ok, a posto smg o a r ma dovete pure 4 smg beh dai fa malissimo la polsa non posso giocare in glow raggiungete le posizioni nemiche sono tutti gonfiati spero uno dentro l'edificio uno sotto uno sotto uno sotto Fire uno sotto Fire vabbè sono passato da loro porco due mi ha sponato davanti ho sparato dall'altro a quello sbagliato passate da sinistra passate da sinistra ok shot sotto Wenzel il rotaio è una R vabbè chiudo la porta tanto il destro sembra sgombra oh io provo a pushar tutto destra io sono già ce n'è uno ce n'è uno ce n'è uno fa rotaio con la R non mi hanno visto a me oh fatto punto bella bella l'hai chiuso sotto Power no c'è uno sopra a noi fa punto uno sotto bianco va dentro a destra dai dai uno facendo punto c'è dietro c'è dietro c'è dietro entra dentro un amico infiltrato ah uno sopra uno sopra ora ci penso io ora ci penso io a quello sopra alla R alla R ci penso io ci penso io a quello sopra ci penso io ci è andato sotto fa punto no ora ora mi metto il vector cacca è lì ce n'è uno dai ah ok preso attenzione puscio destra uno sotto da noi no ci ho fatto punto ah c'è un altro da noi c'è un altro da noi parati vai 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 basso basso pressa pressa vai pusciate pusciate vai vai ah non va giù shot ecco doveva preso dietro dal muro c'è un altro c'è un altro dentro salta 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 s Charla vai verso sinistra spostato verso sinistra chi ha spatato Dalla in basso a destra ciao io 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 c'è uno sotto One Nel loro spona Preso Faccio punto Busciate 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 Sempre così busciate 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 Non vi preoccupate di loro Bella E c'è un altro Va benissimo Va benissimo Ho fatto dei Tra piangere Ricordano fino a domani Porco due c'è uno camperato e uno sotto Owen Spargetevi per la mappa Arriva andanti a te Vai solo l'hai visto Va vai vai Continuate così Può stare sulla sinistra se riesci Ok l'hai preso te Può stare sulla destra Uno si deve spostare sulla destra Ma questo è fermo in base con la R Ma che sta facendo questo Che cazzo mi senso è quello che sta facendo Pucia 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 Arriba uno a legni Tutto legni Andate a destra Andate a destra Posso andare a destra Ah vai vai continuate a pusharli addosso Lo sento lo sento Ma zio non ti sporge Non ti sporge Tarn Mamma mia Vai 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 Nasconditi Nasconditi Vai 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 continua così È shot tutto destro È un smg Tutti qua davanti a me Mannaggia Dai dai andate Continuate Continuate Vagli dentro lo spawn Vagli dentro lo spawn Andate a sinistra raga Chi spona va a sinistra A sinistra ci sto andando io Eh non chi spona vabbè chi ci sta Aprigli la porta Aprigli la porta Io sognato Da destra la guardo io Sono bucciati da sotto era Un altro da destra Tarn C'è un altro Tre morti Tre morti Tre morti Tre morti Oh Porco giuda c'erano tre davanti Vai ammazzali tutti Ammazzali tutti Vai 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 Tutti di spalle Vai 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 tripla let's go Andiamo Arresta ma distruggi Vai andiamo Andiamo a fa punti Andiamo a fa punti Andiamo a fa punti E' un round solo blitz Vero? O due? No no su due Aiuto Non sopra rossa Allegni Aspetta rossa Rossa punto In sti 15 secondi Oh guardalo Ah Bella Arado Andiamo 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 Che piscied E' lì Si arriva davanti Presa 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 Dopo l'altro mid Dai dai rega Arati Facile M***e hai fatto otti punti Hai fatto otto punti Sì Sono entrato con un turco Piscied Sì sì Ogni Ogni game Andiamo Come prima Spargetevi per la mappa Io vado Io vado al centro Con una smoke Ok Io buscio sinistra E destra No ho sbagliato A tirare la smoke Ferito uno middle L'ho coltellato manamente Passo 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 Atto punto Vai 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 Continuate Continuate Uno sotto a destra Io sono sopra Ho esponato Tutto a destra Un SMG Dobbiamo chiudere le cose da noi Però eh rega Ok ci penso io Sono andato io Mi vado a nascondere a destra Io Mi sto chiedendo tutto Quello possibile Immaginabile Una qua è shot La taglia È shot È shot Attenzione Attenzione Aspettate Aspettate Difendo io Preso Vedo se c'è qualcun altro Fai è chiuso Sì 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 ho chiuso tutto Ho chiuso tutto Ti butto una smoke Mannaggia dove cazzo è passato Sono a sinistra Preso uno Ho segnato 2000 Non lo prendo io L'altro ammazzalo te Mi spara dietro Mi spara dietro Buttai dentro Buttai dentro No Dovevi buttarti dentro Dovevi sbattere Vabbè non fa niente Andiamo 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 Shot la taglia Arriva tutto a sinistra Sinistra Ce l'ho io Ce l'ho Sto a sinistra C'è una sinistra Stop power Vabbè va bene va bene Fa niente Pusha pusha Si spoggia Si spoggia Passa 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 Dovevo entrare Entrato Entrato Bella Feriti tutti Feriti tutti Feriti tutti Sono tutti feriti Sono tutti feriti No quella a destra No però Eh no quella a destra Non l'avevo ferito Vabbè ragazzi Stiamo a pusha così Vinciamo facile Quando lo caricherai sto video Andiamo avanti Andiamo avanti Pushate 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 Faccio punto Dai Sulla sinistra Raga Sulla sinistra Non ti ci ho fatto capire un cazzo bastardo Uno entra dentro Entra sotto Presa Presa Che cazzo No dai non gli è arrivato un colpo C'hai davanti C'hai tutti davanti Spara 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 No Non è che ti nascondi Come fai Ti vede Stai nascosto dietro un dito Eh no È che stavo guardando una cosa Sbagliato Uno è sopra Si è buttato dal centro Non accanto a me Non lo riesco a vedere Niente Mi ha ucciso Ah ma c'eri pure te accanto a me A me La smoke Andiamo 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 Io ero sopra Io ero sopra Ero salito sopra Uno middle preso Preso due Io entro Lo sapevo che arrivavi Predictable Diretora Mind power Shot Oh mamma mia Come è violato Figlio mio Mamma mia Se ti ho fatto via Il numero Per il nemico Io non li vedo più Raga Shot Ho fatto la taia Preso Oh mio dio Che paura Mazzo Non l'ho ammazzato Davanti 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 Sono spavendo sempre sulla sinistra Ah Questi non Guardatevi di chiudere I portoni Ah un'altra assista Dentro rosso Dentro rosso Dentro rosso Dentro rosso Bravi Bravi Continuate così Continuate così Continuate così Continuate così Non ho visto Quello sopra bianco Grazie Ce n'era uno Tutto a sinistra È sdraiato È sdraiato Il rosso L'ho preso L'ho preso Da sotto A me mi vede Mi one bomba Così a caso C'è uno a sinistra Dai che schifo Che mi fai Non mi do Non mi do Mi spava dietro Sto pusciato da destra Preso Preso Andiamo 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 Let's go Bitches Arati Questi li abbiamo veramente Arati raga Io negative A posto A parte una sega E' piirà E' piirà E' piirà E' piirà E' piirà E' piirà Tu ti era porto A la base Grazie.